Si chiamano impianti cocleari, un vero e proprio miracolo tecnologico. Si tratta di piccoli apparecchi come questo che permettono di recuperare l'udito in casi di sordità profonda o severa. Con l'Ospedale Civile di Venezia che punta a diventare uno dei centri di riferimento d'Italia per la otochirurgia, cioè per la cura della capacità uditiva. Qui al Civile, dall'11 dicembre scorso ad oggi, installati i primi impianti a 2 bambini, tra cui una bimba veneta di 10 anni, e a 7 adulti, alcuni dei quali provenienti da fuori regione, quale Sicilia, Lombardia, Umbria, Basilicata. Primi 9 impianti cocleari fatti proprio qui all'Ospedale Civile di Venezia da un'equipe composita di medici provenienti da tutti gli ospedali dell'US 3. Questa è la novità, sono i primi 9 di un percorso però composito fatto di una parte diagnostica che viene fatta a Venezia dalla professoressa Santarelli. Bisogna diagnosticare l'ipoacusia, il fatto che non ci sentano, e poi stabilire un percorso complesso, con supporto complesso, e un intervento chirurgico per l'impianto cocleare, che può essere in un unico orecchio o ad entrambi gli orecchi. Gli impianti cocleari sono una specie di pacemaker che si inseriscono sottocute. È uno strumento sottilissimo e flessibile, prettamente fatto di silicone, cioè l'elettronica è nascosta all'interno e quindi è flessibile e morbido e si fa fatica a palpare con le dita, cioè una volta rimossa la parte che è esterna, che si chiama esoprotesi, la parte esterna invece è il vero processore, è quella che contiene i microfoni, una piccola, io dico sempre una piccola castagna per dare un'idea anche della dimensione, che viene scelta chiaramente del colore più opportuno per i capelli del paziente. L'importanza dell'intervento precoce, specie nei bimbi con problematiche uditive di grado profondo, al fine di prevenire disturbi legati allo sviluppo del linguaggio. Per l'impianto cocleare tra i 9 mesi e i 12 mesi di vita è un'epoca, ottimale per l'applicazione di un impianto cocleare. Mentre è accertato che per la persona anziana la mancanza di una riabilitazione uditiva rappresenta fattore di rischio per declino cognitivo e demenza. Per cui conviene che venga riabilitato quando si può, anche con un impianto cocleare quando c'è bisogno di farlo, perché questo lo riporta nella società e gli permette di vivere appieno gli anni che ha da vivere in piena salute, prima di tutto intellettiva, che è la cosa principale. Il servizio chirurgico di otorinolaringoiatria della ULSS 3 Serenissima prevede l'integrazione tra le diverse strutture ospedaliere veneziane, mettendo in rete Mestre, Venezia, Milano, Dolo e Chioggia, con i medici che si spostano da un ospedale all'altro per mettere a proprio agio il paziente.